Con Uberto Di Remigio, presidente della Fondazione Stefan Zavrel, si apre la 42esima mostra dell'illustrazione di Sarmede. Quali sono gli obiettivi e qual è il contributo della Fondazione? La Fondazione da diversi anni, esattamente dal 1983, si dà come obiettivo quello di realizzare una grande mostra internazionale di illustrazione ogni anno. Quest'anno è la numero 42 e riguarda come tema il gioco. Ci sono 14 nazioni rappresentate da 22 artisti, più di 200 opere importanti e viene suddivisa in diverse sezioni. C'è la sezione dedicata al tema, c'è la sezione dedicata al panorama, che è una panoramica del mondo dell'illustrazione internazionale, e c'è la sezione dedicata anche agli allievi della scuola. Poi ci sarà anche un omaggio a Stefan Zavrel con l'esposizione delle opere riguardanti Jacopo il Giullare. Oltre a questo ci sarà anche la sezione pedagogica, quindi per noi questo sistema significa poter realizzare un prodotto culturale che possa effettivamente essere importante per i laboratori, per i bambini ma anche per gli adulti. Ma noi non facciamo solo esclusivamente la Mostra Internazionale di Illustrazione. Accanto alla Mostra Internazionale di Illustrazione c'è anche la possibilità di fare corsi di illustrazione, corsi base, ma corsi con professionisti, e la Scuola Internazionale di Illustrazione di Sarmede è tra le più importanti perché è la prima a essere stata creata in Italia. Oltre a questo abbiamo un'altra filiera di attività che ci fa proprio considerare come una vera e propria agenzia culturale ed è quella delle mostre itineranti. Noi vogliamo condividere le mostre internazionali che facciamo e le condividiamo con il mondo intero in un certo senso. Per esempio in questo periodo ci sono 7 mostre contemporaneamente alla mostra di Sarmede. Oltre a questo abbiamo anche la possibilità di offrire anche degli itinerari degli affreschi, perché ovviamente tutto è legato alla grande figura di questo artista ceco che è Stefan Zavrel e che ci ha dato una grande impronta dal punto di vista artistico per continuare questa attività. Il nostro progetto è quello di una visione per il futuro e quindi queste serie di attività si moltiplicano nel tempo. Prossimamente avremo anche la possibilità, grazie a un grande sforzo anche del Comune, di poter legare l'arte con la natura, perché creeremo degli itinerari che sono legati alle fiabe di Zavrel, itinerari nella natura. E questo è un punto d'arrivo importante, perché questo significa anche rigenerare attraverso la cultura questi borghi che ormai soffrono di una decadenza demografica in sostanza. In queste settimane tutto il mondo viene a Sarmede, è una sfida portare artisti appassionati da tutto il mondo qui in questo piccolo centro dell'Alta Marca Trevigiana. Sì, è una grande sfida, però è anche una grande opportunità. L'arte va al di là delle frontiere e quindi avere la possibilità di una rassegna che ti faccia vedere il mondo intero, cosa succede nel mondo intero con il mondo dell'illustrazione, è per noi una grande opportunità. Altrimenti sarebbe molto difficile poterla fare solo in locale, in sostanza. Quindi questo tono di internazionalità ci è stato dovuto sempre grazie anche a Stefan Zavrel, perché voi, come dovete sapere, ovviamente lui è stato ospite in questo paese per quasi 30 anni e questa ospitalità l'ha ricambiata attraverso appunto la conoscenza del mondo degli artisti dell'est europeo con quello dell'ovest. Grazie a questo noi abbiamo aggiunto un'altra attività a questa grande agenzia che è la Fondazione Stefan Zavrel, una mostra permanente che tutto l'anno sarà possibile vedere da parte dei cittadini di Sarmede e di altri paesi, una mostra che vuol coronare un principio importante, quello della libertà. La libertà nel senso che in quel momento storico a Sarmede si sono incontrati i paesi dell'est e i paesi occidentali attraverso l'arte.
E questa mostra rappresenta proprio quegli artisti ed ha una potenza di colore straordinario veramente. Pochi giorni fa la Fondazione Stefan Zavrel ha ricevuto un prestigioso premio, un riconoscimento che premia un importante impegno a favore del mondo dell'illustrazione. Questo premio per noi è molto importante perché significa dare un riconoscimento a un grande artista che è stato Stefan Zavrel. Noi, la Fondazione Stefan Zavrel, continuiamo la sua attività e l'Università West Bohemia, attraverso la Facoltà di Arte e Design, ha deciso di attribuirci questo premio. A mio parere è anche la ricucitura, in un certo senso, di un viaggio che Stefan aveva fatto, che era andato via dalla Repubblica Ceca, e la ricucitura significa anche rimarginare questa ferita, la ferita del profugo che lascia il suo paese. Questo paese gli ha dato questo premio e questo premio è in un certo senso anche per noi un momento di riconoscenza e di pace nei suoi confronti, soprattutto anche nel 25esimo anniversario della sua morte. È un premio importante secondo me perché declina alcuni importanti concetti che sono quelli della libertà, dell'esilio e dell'emigrazione. Quindi la capacità di una persona di andare oltre le frontiere per poter trovare una propria realizzazione, e questo è un principio che secondo me l'arte lo consacra.